Quattro gironi perché i tre lombardi si somma a quello emiliano e giochi aperti ancora un po' ovunque. In prima I la Scannabuese vuole prendersi tutto, o meglio tenersi il primo posto attualmente saldo con 5 punti di margine sull'Oriese seconda. Fondamentale sarà mantenere tale vantaggio per 3 giornate, ossia prima dello scontro diretto del penultimo turno, per non arrivare in affanno. In coda la Spinese è quasi condannata, mentre il Chievo è l'unica a rischiare, ma ha un solo punto da recuperare sulla salvezza diretta. Discorso diverso in prima H, dove toccherà soffrire fino alla fine. Domenica Torrazzo Malagnino Castelverde sa di ultima spiaggia per entrambe. Solo chi vince, infatti, può sperare di centrare i play-out col PSG che ha un piede e mezzo in seconda e il sesto 2010 che si gioca con NAC Curtatone, Sermide e Verolese, ma anche la Grumolus rischia qualcosa, la possibilità di evitare il quart'ultimo posto che porterebbe a giocare l'unico play-out previsto. Ricordiamo che con 7 punti di margine o più il play-out non si gioca e attualmente i punti di distacco sono già 6 tra terz'ultima e quart'ultima. Per i play-off ci prova il Castelvetro che deve mantenere i 9 punti di distacco dalla Serenissima seconda e soprattutto tenersi stretto il quinto posto. In prima L la Rivoltana deve fare un piccolo miracolo, ma gli ultimi colpi di coda danno qualche speranza. Per non salutare la categoria vanno rimontati 5 punti. La Sernianese, con più ombre che luci, ha 4 punti da recuperare sul quinto posto, ma anche un buon calendario prima degli scontri diretti finali con Pozzuolo, Olympic Trezzanese e Calvenzano. In prima Emilia, girone B, la Casalese si è rilanciata con gli ultimi 2 successi e ora è quinta. Qui però il regolamento è leggermente diverso e con 7 punti non si fanno i playoff. Oggi il margine è di 6 punti dal Soragna secondo, dunque qualche rischio c'è, ma la Casalese sa di doversi giocare tutto nei 3 scontri diretti nelle ultime 3 giornate contro le prime 3 della classe, ovvero Soragna, Valtarese e Team Traversetolo.